A partire dal Giocattolo Popolare Popolare Dimenticare Dimenticare Cielo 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 Grafico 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 Giro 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 Modificare Pieno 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 Lieto Lieto A partire dal A partire dal A partire dal Giocattolo Giocattolo Popolare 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 Dimenticare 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 Cielo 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 Grafico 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 Giro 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 Pieno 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 Lieto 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 Banca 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 Tupazzo Di Neve Tupazzo Di Neve Tupazzo Di Neve Tupazzo di neve Opinione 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 Raccogliere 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 E E E E Bottegaio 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 Ricco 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 Gettare Gettare Ponte Galleggiante Banca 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Opinione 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 Bottegaio Ricco Ricco Classico Classico Gettare Gettare Galleggiante Galleggiante Parco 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 Terra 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 Fretta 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 Davanti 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 Aereo Buio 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 Generalmente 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 Come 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 Scusa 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Parco Parco Terra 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 Fretta Fretta Davanti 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 Aereo Aereo Buio Buio Aereo Generalmente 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 Space Shuttle Perché? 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 Vestito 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 Banana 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 Insetto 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 Città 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 Nel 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 Angelo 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 Bere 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 Attraverso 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 FUTURO PERCHE VESTITO BANANA INSETTO CITTÀ NEL ANGELO BERE ATTRAVERSO FUTURO FUTURO SENZA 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 PERDERE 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 ITINERARIO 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 PIANETA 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 NASCONDERE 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 TIGRE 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 INDIANO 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 ROSA ROSA GIA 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 SEGRETO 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 SENZA SENZA PERDERE PERDERE ITINERARIO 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 PIANETA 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 NASCONDERE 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 TIGRE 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 INDIANO INDIANO ROSA ROSA GIA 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 SEGRETO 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 NOBE NOBE NUBE Nube Importante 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 Alimentazione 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 Ciao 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 Grazie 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 Vendere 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 Lento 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 Programma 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 Nube Nube Importante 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 Alimentazione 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 Grazie Grazie Tacchino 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 Vendere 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 vero fresco fresco stasera giocare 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 programmatore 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 volontario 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari rallegare rallegrare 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 rallegare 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 Volontario Volontario Uomo d'affari Uomo d'affari Rallegrare Rallegrare Fatto Fatto Incontro Incontro Piovoso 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 Passato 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 Ufficio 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 Altro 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 Diligente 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 Pilota. Catturare. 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 Stupefacente. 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 Maestro. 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 Esempio. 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 Piovoso. Piovoso. Passato. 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 Ufficio. Ufficio. Altro. Altro. Diligente. Diligente. Pilota. Pilota. Catturare. Catturare. Stupefacente. Stupefacente. Maestro. Maestro. Esempio. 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 Avanti. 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 su. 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 Introdurre. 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 selvaggio 13 13 13 13 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale inviare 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 Asia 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 Sopravvivenza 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 Cuore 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 Avanti Avanti Su Su Introdurre Introdurre Selvaggio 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 Tredici Tredici Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Inviare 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 Asia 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 Sopravvivenza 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 Cuore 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 Marrone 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 Differenza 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 Nulla. Bianca. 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 Noi. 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 Attività. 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 Casco. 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 Spingere. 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 Ancora. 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 Maschio. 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 Marrone. Marrone. Differenza. Differenza. Nulla. Nulla. Bianca. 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 Noi. Noi. Attività. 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 Ancora. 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 Maschio. Maschio. Pianta. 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 Caccia. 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 Povero. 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 Dritto. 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 Rumore. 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 Rettangolo. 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 Spazio. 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 Drago. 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 Pagare. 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 Freddo. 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 Pianta. Pianta. Caccia. Caccia. Povero. Povero. Dritto. Dritto. Rumore. Rumore. Rettangolo. Rettangolo. Spazio. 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 Drago. Drago. Pagare. Pagare. Freddo. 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 Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Mossa. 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 Debole. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Plastica. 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 Bruciare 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 Corridore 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 Assonnato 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 Biblioteca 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Luci del sole Luci del sole Mossa Mossa Debole Debole Cartone animato Cartone animato Plastica Plastica Bruciare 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 Corridore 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 Assonnato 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 Biblioteca Biblioteca Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Fratello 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 Cura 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 Orecchio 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 Significare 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 Punto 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 Squillare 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 Friggere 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 Semplice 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 Coraggioso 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 Immaginare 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 Fratello Fratello Cura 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 Orecchio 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 Significare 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 Punto Punto Semplico Semplico Squillare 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 Friggere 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 Semplice Semplice coraggioso coraggioso immaginare immaginare chiaro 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 hamburger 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 combattente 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 tomba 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 personaggio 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 internet Internet Lato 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 Ciotola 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 Hanke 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 Nebbia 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 Chiaro Chiaro Hamburger Hamburger Combattente Combattente Tomba Tomba Personaggio Personaggio Internet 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 Lato Lato Ciotola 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 Hanke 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 Nebbia Nebbia Fuoco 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 Inventare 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 Tenere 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 Rapporto Far cadere Telescopio Telescopio Signore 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 Informazione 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 Messaggio Messaggio Un altro Un altro Un altro Un altro Fuoco Fuoco Inventare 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 Tenere Tenere Rapporto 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 Far cadere Far cadere Telescopio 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 Signore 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 Informazione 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 Messaggio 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 Un altro Un altro Macchina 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 Bloccare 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 Portafortuna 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 Tutti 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 Cavallo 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Luce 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 Pericoloso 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 Riciclare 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 Sembrare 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 Macchina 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 Bloccare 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 Portafortuna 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 Tutti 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 Cavallo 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 A ritorno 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 Luce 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 Pericoloso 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 Riciclare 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 Sembrare Sembrare Uovo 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 Fa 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 esame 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 caldo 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 perdere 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 direttore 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 partire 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 La minestra La minestra La minestra Pasto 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 Uovo Uovo Fa Fa Esame Esame Caldo Perdere Perdere Direttore Direttore Partire Partire Parete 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 La minestra La minestra La minestra Pasto Pasto Dentista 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 comunicare appena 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 asciutto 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 violento blu onesto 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 sorta sorta santa lungo lungo dentista dentista comunicare comunicare appena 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 asciutto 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 torta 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 biglietto biglietto lungo lungo avere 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 secchio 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 insieme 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 solido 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 lo mentre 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 lo e costruire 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 speciale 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 scegliere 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 gamba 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo avere avere secchio secchio insieme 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 solido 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 mentre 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 costruire costruire speciale speciale scegliere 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 gamba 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 essere d'accordo essere d'accordo veicolo genere genere strada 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 suggerire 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 salvare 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 qui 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 pesse porto pesse porto pesse porto pesse porto pochi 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 czekio cerchio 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 BISOGNO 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 VEHICOLO VEHICOLO GENERE GENERE STRADA STRADA SUGGERIRE SUGGERIRE SALVARE SALVARE QUI QUI PESSEPORTO PESSEPORTO POCHI POCHI CERCHIO CERCHIO BISOGNO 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 IL GIRO IL GIRO IL GIRO IL GIRO IL GIRO CERCHIO del�ore Cartolina Animale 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 Principale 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 Inquinare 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 Favola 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Per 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 Evento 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi A buon mercato I soldi I soldi I soldi Favola A buon mercato A buon mercato Per Per Evento Evento I soldi I soldi Ricorda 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 Accadere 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 Salutare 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 Elemosinare Ambiente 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 Luminosa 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 Intelligente Angolo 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 Mais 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 Amico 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 Ricorda Ricorda Accadere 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 Salutare Salutare Elemosinare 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 Ambiente Ambiente Luminosa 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 Intelligente Intelligente Angolo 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 Mais Mais Amico Amico Mestissa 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 Luminosa Venire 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 Luna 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 Raggiungere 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 Durante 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 forte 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 nato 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale simpatico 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 lezione me stessa me stessa venire luna raggiungere raggiungere durante durante forte forte nato nato attività commerciale attività commerciale simpatico simpatico lezione lezione cercare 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 ordine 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 diventare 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 metà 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 obiettivo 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 Passaggio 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 Soldato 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 Buco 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 Sicurezza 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 Scuotere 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 Cercare Cercare Ordine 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 Diventare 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 Metà Metà Obiettivo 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 Passaggio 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 Soldato Soldato Buco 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 Sicurezza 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 Scuotere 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 Nebbioso Nebbioso Fortunato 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 Costoso Costoso Prestare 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 Famoso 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta scivolare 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 a a a a a rifiuto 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 nebbioso nebbioso fortunato fortunato costoso costoso prestare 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 famoso famoso qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta scivolare scivolare a a a rifiuto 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 mite mite rilassare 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 Ridere. Clicca. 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 Proprietario. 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 Riga. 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 Attore. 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 Sussurro. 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 Mostrare. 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 Ragionare. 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 Viaggio. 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 Rilassare. Rilassare. Ridere. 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 Clicca. Clicca. Proprietario. Proprietario. Riga. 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 Attore. Attore. Sussurro. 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 Mostrare. Mostrare. Ragionare. Ragionare. Viaggio. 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 Medicina. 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 Sinistra. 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 Orgoglioso. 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 Strano. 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 Nome. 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 Cameriere. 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 Ape. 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 Tu. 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 Lei. M. D'acquista. Um. D'acquista. Medicina Medicina Sinistra Sinistra Orgoglioso Orgoglioso Strano Strano Nome Nome Cameriere Cameriere Ape Ape Nuvoloso Nuvoloso Tu Tu Dai un'occhiata Dai un'occhiata Vincere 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 Nuovo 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 Chiesa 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 Come Come Mettere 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 Autista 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 Roche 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 Giallo Capo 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 Ventoso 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 Vincere Vincere Nuovo Nuovo Chiesa Chiesa Come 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 Mettere Mettere Autista Autista Roccia Roccia Giallo Capo Capo Ventoso Ventoso Morbido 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 Scorta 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Difficile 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 Coda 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 Diciamo V shining Obedire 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 essere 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 domanda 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 morbido morbido scorta scorta sito web sito web difficile difficile coda coda miele miele straniero straniero obbedire obbedire essere essere domanda domanda manifesto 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 piccola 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 simbolo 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 tempo meteorologico Tempo meteorologico Scienziato Giro turistico Intelligente Intelligente Giù Giù Manifesto Che cola Che cola Temperatura Temperatura Simbolo Simbolo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Scienziato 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 Giro turistico Giro turistico Intelligente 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 Giù Giù Natura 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 Cucinare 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 Reggina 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 Fumo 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 totale totale promemoria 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 scoprire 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 salute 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 cucinare cucinare presto presto regina regina fumo fumo forbici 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 moglie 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 totale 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 promemoria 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 scoprire ARK répondre reprector s pork s salute scienza dramma dramma credere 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 soleggiato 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 rispetto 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 notte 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 taglio di capelli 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 Posta Sapone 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 Invitare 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 Scienza Scienza Dramma Dramma Credere Credere Soleggiato Soleggiato Rispetto Rispetto Notte Notte Taglio di capelli Taglio di capelli Posta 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 Sapone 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 Invitare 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 Storico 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 Cane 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 Sopra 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 Museo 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 Servizio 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 Astuccio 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 Io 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 Marcatore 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 Elettrico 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 Veloce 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 Sopra Sopra Museo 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 Servizio Servizio Astuccio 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 Io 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 Marcatore Marcatore Sopra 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 Veloce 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 presidente conservare benvenuto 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 nessuno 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 elettronico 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 per cento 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 Febbre Febbre Ascolta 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 Negozio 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 Isola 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 Presidente Presidente Conservare Conservare Benvenuto Benvenuto Nessuno Nessuno Elettronico Elettronico Percento Percento Febbre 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 Ascolta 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 Negozio Negozio Isola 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 Collegare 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 Preferito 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 FORTUNA IMPOSTATO QUARTIERE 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 ARTISTA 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 VEDERE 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 AQUILONE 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 COSTRUZIONE COLLEGARE COLLEGARE PREFERITO PREFERITO FORTUNA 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 IMPOSTATO IMPOSTATO QUARTIERE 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 Aquilone Avvocato Avvocato Costruzione Costruzione Poesia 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 Tavola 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 Sciare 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 Mezzo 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 Proprio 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 Danno. Piangere. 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 Posare. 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 Maglietta. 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 Capitale. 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 Poesia. Poesia. Tavola. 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 Sciare. Sciare. Mezzo. Mezzo. Proprio. Proprio. Danno. Danno. Piangere. Piangere. Posare. Posare. Maglietta. Maglietta. Capitale. Capitale. Traffico. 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 Mattina. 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 Riso. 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 Posto. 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 Impressionare. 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 Ingegnere. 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 classe albero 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 lontano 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze traffico mattina mattina riso riso posto posto impressionare impressionare ingegnere ingegnere classe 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 albero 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 taglia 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 via pianista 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 guglio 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 Calendario Grande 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 Ciclo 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 Ragazzo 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 Permettere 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 Dipingere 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 Taglia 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 Ferrovia Ferrovia Pianista Pianista Ghiglio Ghiglio Calendario Calendario Ciclo Ciclo Grande Ciclo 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 Sottrarre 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 Schifsex Studia Studi Studia Studia Studi GM Sentire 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 La neve La neve La neve La neve Nevoso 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 Saltare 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 Fallire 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 Bello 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 Madre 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 Sottrarre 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 Sentire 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 La neve La neve La neve Nevoso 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 Saltare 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 Fallire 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 Bello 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 Sicuro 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 Bene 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 Dio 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 solitario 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 impiegato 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 divestente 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 palla combattimento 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 vacanza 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 mercato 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 sicuro sicuro bene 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 dio dio solitario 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 impiegato impiegato divertente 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 palla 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 combattimento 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 vacanza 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 mercato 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 mercato